Quanti anni sono passati, la dolore e l'elusione, supegati conterati e cantavamo per la voce. E la valle della maria, e portiamo il porto al cuore, e a me chiede la pressione, ma che forza la mia nazione. E al mio vecchio, il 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 mio vecchio, al mio vecchio, al mio vecchio, al mio vecchio, al mio vecchio. Quanti anni sono passati, la mia nazione. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.